Italo però, ovvio un braccio? Ah, sei deficiente Italo, vieni qua Dai, andiamo Sento, il suo stomaco che digerisce Italo, Italo Gianco, guarda quanto può comere Dai Italo, ora ti lascio Dai, andiamo Italo Vieni Italo, andiamo Andiamo, andiamo Italo, aspetta, sto qui, vieni qua Dove vai, vieni qui Che c'è? Eh, ma che c'è di questo? Ciao Idele Bello di casa E tu marcio sto coparo, che scusa? Ah, ecco bianco